Sì, ma... Avanti! Con lì, qui... Mi ci posso, mi ci posso! Non ti salta ancora, però... Ma... Sì, non ti salta molto... Sì, non ti salta molto... No, ma io ne me ne sono un po' titubate... No, ma io non ti salta in onore. No, ma io no. Vieni che roba! Grazie.